foglio di attesa sottile cuore perlato immossa prima di qualsiasi danza mio testo gravitazionale dimmi mi ha gelato in inverno tenerti al chiuso o hai sentito qualcosa accaldarsi accalorarsi cullarmi acquietarmi solo leggermente spostandoti di un battito cardiaco dimmi che sei tu quella gioia che forzi quell'energia che improvvisamente alzi i miei piedi allunghi le mie unghie i capelli e la mia faccia dirò sulle guance persino al suono del tuo arrivo dimmi eravamo me e te noi due due solo così poteva il sole sorgere e noi andare ad ammirarlo perché soli non si è tristi vero sei tu il mio cuore sottile l'onda di settembre fatta tempesta che ha riempito tutto il mio cuore dimmi che la parola sussurrata sottile sia la luce per non farmi più male che mi ami da questo male per amore